L'Associazione Tra le Righe, in collaborazione con Seidi Sandonasse, presenta Nostra Terra, Nostri Versi, poesie dialettali del territorio sandonatese recitate da Francesca Sandre ed Evandro della Serra. Martedì 9 settembre alle ore 21, Piazza Indipendenza. Special Guests, Charlie and Charlestons, Nostra Terra, Nostri Versi. Martedì 9 settembre alle ore 21, Piazza Indipendenza a Sandonà di Piave.